Che il capo dell'esercito degli angeli vuole un incontro, ho chiesto se io ci posso andare al posto suo, ho capito? Ma... Ma lo sterminio è appena avvenuto. Cosa potrebbero volere così presto dopo... Si può fare, posso riuscire, so che il cielo mi ascolterà. Charlie, aspetta. Non accetto di fallire, è una grande opportunità. È solo un incontro. E scoprirò se un angelo può capirmi, forse sì. Come la vedo male. Andrà bene, Vaghi? Io lo so già. Perché oggi qui all'inferno ci sarà felicità. È meglio non cantare per loro. La troia è troppo presa dalla canzone. Lei sta... Sì, sta ballando. Sento un'aria bruciare per quel che accadrà. È stupendo ammirare la vita in città. È un posto speciale, chiunque lo sa. E forse puzza, ma... Ci sarà felicità. Salve, signore. Vattene a fa' c***a. Ora torture e tormenti, qui mi scioglierò. Con il filo spinato io ti inculerò. Io farò il mio dovere, ti tagliuzzerò. Quanta crudeltà. È una merda stare qua. Segni di mostro che un demone può anche scegnere. Non so se il piano riuscirà. E che l'inferno si può redimere. Io so che è possibile. Nessun angelo ha pietà. Ogni anima sola, in difficoltà. So che può rinunciare alla malvagità. Se il mio husband o dalle sue porte aprirà. L'inferno cambierà. E scoprirà la felicità. Siamo i porno show. Sai che ti aiuterò. Anche gli amanti del buccangheri pulirò. Poi a Cannibal Town. Io ti sorriderò. Così, porca due occhi schifo. Ma perché? E che cosa mi importa. Se mi si infetterà. So che posso salvarli. Da questa atrocità. Si può fare. Posso riuscire. Se il cielo mi ascolterà. Non accetto di fallire. È una grande opportunità. E scoprirò. Mi tocchi un po'. Ah, no, la ringrazio. Forse non sa che... L'inferno cambierà. Ci parti tu, Troyer. Se il cielo ascolterà. In mezzo a questa merda ci sarà felicità. No, la ringrazio. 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 No, la ringrazio.